...a far la spesa alimentare da Carlo doveva passare tramite i campi e io dico sempre adesso non ci sono più i caldoni da giusto, siamo giugno e ancora ci sono 6 gradi ieri sera, no l'altra sera eravamo anche il fumarone facciavamo a giugno invece quella volta c'erano quei caldoni e andavi giù per i campi dove sentivi le cicale e allora si sudava, guardato, sotto, non c'era intima di carinzia le creme, cremine, adesso gli aveva i diviti piccolo con la pompetta e allora insomma, lei andava a metà strada, nasce questa cosa, dicate a tutte le nonne vostre allora a sera sotto il campi, per arve te poi, l'era un campi che c'era l'oscia, ormai dammelo a noi, a me li va a spuio tutta, ho somma un viccicadum, a me soguerci a dintonda ma non ho visto nessuno che che al burdel, a me cavaria tutto, ma sono fina l'aina, e a pensi che sta che brutto l'udor con sotto il brazzo, e per quel di cunei, e io ne so tal su teni, ma non mi perché vaga me a di ve i fasule, di che t'attone col, ma mi socaven, perché l'era molto, si con tu s'era in freddo, a me soca della maia, e poi per asciugaremo il suo strisetto, ma la palla, ma se era tutta molla, fin di che a me il pipì, un tir e va alla testa, a me socaven che scherpi, e dopo a me calzè, e passo un sò giungato, e il vesto tutto il mio gamberetto ho fatto per mettermi retta, ma ho sentito il rumore, qui era un bel burdelazza, di stessa ora ho un trattore, la slonga un po' la mena, e poi la slonga è tec, traccio un po' prestandelli, mi ha detto la verza se, a me so ha avvistito a cursa, ma ho una viva pesa, a sondetta la bottega, che ha d'oliva per un po' spesa, ho taccato il ventulè, se mi m'alventai, l'herbat una vampeta, cos'ho tutto il formai, quando c'ha sorvat a casa, ho era il mio marito, cos'era la vetut, e l'era tot pulito, ai so cursa i le drì, che la voleva plont, a me so spuia da tutta, a due minut de mort, che quel burdel encavaria tot, ma sono affinar l'aina, e ha fet che stagabrut, e per xafè un po' fresc, abac tutta la canteina, ameco un nut matera, perché sono affinar l'aina, ecco qua la nostra nonna, l'applauso!